L'amore nostro, a David, per quest'amore che è niente, ma non è poco. L'amore nostro è qualcosa di diverso. È un panno che s'asciuga al sole, perché bagnato dalle lacrime, che per altri avemo perso, magari non ne stasse sempre accanto, ma è sapere che nel petto un pezzo decora il suo e suo soltanto. E fermasse e sorride in mezzo a gente, che se deride proprio non c'avesti voglia, ma è scoprissi amati, così improvvisamente. L'amore nostro è un amore piccolo, con la maiuscola, scritto in corsivo, ma non passa giorno che non te ricorda d'esse vivo. È quel ponte che ti conduce verso qualcuno al quale in futuro apparterrai, ma ti ricorda pure che senza quel ponte, così lontano, non saresti annato mai. L'amore nostro, lo sa, non c'ha domani, ma non gli serve perché sta qui, all'occhi, sulla pelle e fra le mani.